Natale Sotto un cielo che è come di vernice c'è il più bel bastardino visto al mondo figlio di Dio ed una ragazzina il ventre di Maria che fa il bambino non ha chiesto permesso alla questura occupano abusivi quelle mura è notte si riscaldano col freddo gli angeli allegri hanno un gran baccano vengono dalla mensa dei barboni o dalle celle stelle di galera lui ama tutto ma non vuole nulla è proprio per amore che è ribelle ma c'è chi è in mente gli farò la pelle